So 6 ore e mezzo, un'onta via stella, e a 6 ore e mezzo è l'ora di yoga. E ora? È l'ora d'imparare. Parti, è l'ora di... Disabbiantoni. Allez, giughiamo, andiamo. Saluti a tutti, amici da Visse con noi, Nanta Via Stella, sto qui, l'ora di Giugancu, i Sabiantoni, due belle squadre, e una giuga stasera ancora. La stanza, ci sono i mezzi stasera. Tre vieri di Corsica, anche Filippo Andreani, Joseph Bisgambiglia e Jean Sansonetti, Puletti Sciacamanna. Uno che per la Viera di Lamandulo da Regno, l'altro per la Vesta di Uvigo e poi rappresentanti dei Viere di Uccaggio di Benago. Jean Sansonetti, se vi parlo di UFRAC, cos'è UFRAC? AFRAC, AVRAC. c'est la Fédération des foires régionales agricoles et artisanales de Corse. C'est bien. Aligo, Mi ero oublié. tu as dit piano perché... Sapete cosa? È una lì AVRAC. Federazione Fiere, sì, c'è dei fiere di Corsica per fare più alla corte, direi. Per più alla corte. Unione, e dunque, di E fare dunque promozione di tutte queste sono fiere. tutte fiere che sono veramente fiere grosse perché i prodotti che sono presentati e venduti in questa fiera sono tutti fatti in Corsica per la gente che campano in Corsica e che fanno i prodotti specialmente in Corsica. Serata di Viera stasera, ringraziavi di essere con noi, Puletti Sciacamanà. E ti la giuga contro la squadra Isulani, anche Nicola Giovanetti, Federico Collona e Sofì Padovani, Puletti Sciacamanà. C'è un professore di lingua e cultura a corso di Nicola. È vero. C'è un capo di intrapresa e militante, Federica. Ecco. E Sofì, allora, Sofì... Ce la spiegami qualcosa, perché non ho mica capito tutto. Sophrologue, sophroanalyste, psychopraticienne, soins énergétiques, magnétisme naturel e Reiki. Cos'è un Reiki? Sono maestra Reiki. Di trabalhar ancora l'energia per guarisce la Non gente. conosco mica, spiegatemi appena, cos'è? Tu vas la provare? Voglio ben provare, ma se non so mica ciò che è. Trabalhiamo con l'energia. Ah, bon? Per guarisce e per aiutare qualche persona. Ma io a sto qui energia non ce n'è più. Vedi, Allora qua. dopo mi la provo. Dopo l'emissione. Sì. Ecco, se mi pronti a yoga e se mi pronti a salutare la nostra Sabiantona Patrizia Gadacega. Che ha bisogno anche ella da appena l'energia, se vuole dopo. E come? Mi si pare che lei sul travaglio. Allora, cominciamo a giocare ancora a raffica. Ecco, a raffica va principia, ogni squadra deve scegliere un candidato, buono da essere Jean, il Bereviere, e poi Sofì. Facciamo così. Lo scopo di questa prima prova è di rispondere il più presto possibile a 6 domande, più o meno facili, e ogni risposta buona vi porterà 20 punti. Ecco, è semplice. Prima domanda, ascoltate bene. Come li chiamano in Pampa Argentina? Quello capivastore sempre a cavallo. Allora, squadra di aviere. Mi dite? Gaucho. Gaucho, risposta 1. Guardiani di Wacker, Ecco, della bomba. di chi si tratta? Quando Pietro Guelfucci parla di l'Urfanela di un mare in da sua canzone, di chi si tratta? Di Corsica. Di Corsica. Di Corsica. Fanella, no. Istumare, Danno Diamado. T'hanno T'hanno chiamato chiamato. Cavallo. Cavallo, una canzone di Saverio Lugiani, parole e musica.
Un'altra domanda. Chi paese è conosciuto per il clapping di suo sostenitore nell'ultimo Euro, l'hai visto, l'Euro di ballo ben inteso, e per avere di noi vulcanico nomi non si può pronunciare. Allora, La Finlande. La Finlande. L'Islande. l'Islande dice Sofì, è a radio Sofì, l'Islande. E dici tu, sono in un ordine. Allora, attenti a va. Mi si pare che sia assai semplice, eh? Qual è l'autore di musica originale di Mafiosa? Gambini. Gambini. Pierre Gambini. Pedro Gambini. Avete preso tempo di riflettere, eh? Pierre Gambini, di sicuro. Pedro Gambini che anche il buon punitore di musica di Xavier Antoni. Ecco. Questa musica che rentre nella testa e che sort più, eh? Allora, cerchiamo un romanziere americano, si è fatto conoscere in corre degli anni 2000 con Da Vinci Code. Si è preso una sciappata a un funzo, lui. Per un momento è sempre Allora, Si chiama Dan Brown. si chiama Dan Brown. Ecco, risposta 1. Dan Brown, Ange de Mort, L'Inferno. Autore famoso. Ecco. Allora, che espressione francese s'assomiglia alla nostra, questa qui, patitiari amici cari. Les bons comptes font les bons amis. C'est ça. Quella d'aspettare, quella d'aspettare. 80 punti per voi e 20 punti. Dunque, i nostri amici sono in testa per avanti dopo questa raffica. 80 punti, puliti sciacamanà. E che tempo di ritrovo a varia via. Allez, à varia in francese QCM, question à choix multiple. Allez, una domanda, poi ci sarà 3 possibilità per rispondere e 3 proposte di Patrizia. Allora, se rispondete bene, 20 punti, poi se vi sbagliate, i punti vi gacciamo e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo ancora a vrac. Allora, cerchiamo una pianta che vi riesce ma che è un gran amica. Secondo la canzone di Carlo Rocchi, tra Allora, seria scoba, l'erba marrona o anebida, che fiorisce è un gran il y a amico. tutto il tempo di riflettere, ci sono 3 Oh, possibilità. Masano. Da Ci scopa. sapete? A scoba, Ecco, Yeah. dice risposta la una. canzone. Ha fatto come la scoba e fiori di una granada. Ma dice di noi una leggenda, perché a scoba, come lo si sa, di traidora, averia bugiarda, falsa bugiarda, averia traído a Gesù durante quando è scappato con i parenti in Egitto. Dunque, avevano acceso un fuoco e a scoba ha scupitato. Si passa così anche i Sabiantoni, sono passate cose tutte le sere. Allora, una domanda per la squadra degli isolani. Ascoltate bene, cerchiamo un sartore famoso che fu tombo in 1997 in Miami Beach. Miami Beach. Allora, Qual è? seria Ralph Lauren, Oscar de la Renta o Gianni Versace. Gianni Versace. Gianni Versace. Non so di rispondere. Gianni Versace. Hanno appoggiato quantunque, ma di una risposta ora. Risposta 1. Jean vuole rispondere a tutto, è così. Boh, tocca a voi di rispondere. Allora, come si chiama il quartiere in dove si vuole svolgere l'azione di aseria americana Desperate Housewives? Allora, sta da Sant'Eva, il quartiere di Holy Lane, Wisteria Lane o Mysteria Lane? Wisteria. Wisteria Lane, Wisteria Wisteria Lane. È un quartiere un corso, Precisa. Wisteria, Wisteria, ecco. Risposta 1.
Ma sapete, ad un teso, in un pubblico ci sono assai di doni, Mi sentite tutto il mondo. Aio, Wisteria Lena, enfin! Io non ho che risposta. Ma in Darreto ci sono i doni che conoscono la risposta, Je vous ai vu. Allez, l'ultima domanda. Per Isolani. In che tribuna di La Cinta Armand Cesar di Furiani, allez. In che tribuna di Furiani so arrugionati i sostenitori di Bastia 1905. Dans quelle tribune du stade Armand Cesari sont placés les supporters de Bastia 1905 entre... Allora, in tribuna Jojo Pedrignani, in tribuna Pierre Cahuzac o in tribuna Claude Papi? Petrignani. Pedrignani. Allora, e perché 1905 mi sapere lì? Perché il 1905 ha la da di Ragione sono uno sporting. Dio Sporting da Svizzero. Allora, mi scappa un nome, scusate. Da Svizzero Hans Rusch, che era professore di tedesco in Bastia e tutto si è fatto a un caffè di Balmier, concerto. Emile Brandizzi e Joachim Vincenzini. Ecco, e ciò che ci faccio 60 punti a Vrac, bravi, 120 per Isolani, siete in testa, bravi. E tempo a... Non mica cascare in a trappola. Rimane preparati dalle squadre, non c'è mica cascano in delle trappole, ma da cominciare anche per quelli che sono da retto. Avete preparato questa domanda? Bon. Se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Ma se li si sbagliano, pigliati 20 punti. E perché mica 40? Perché è più semplice di cascare che devono rispondere. Bon. E quantunque, quantunque. Sapete contare, no? Benuccio. Va bene. Allora, secondo voi, qual è la casata a più portata in un secolo scorso in Corsica, il XX secolo, tra Luciani, Casanova o Bartoli? Casanova, mi pare, no? Mi pare che c'è Casanova. Casanova. Dite Casanova. Ti la consento. E no, No. era Bartoli. Dira Bartoli. Classement INSEE portant sur les noms entre 1891 et 1991. Le premier, c'était donc Bartoli devant Casanova, Luciani, Santoni, Mondoloni, Lecca, Pietri Nicolai, etc., etc., etc. A été presi 20 punti. So ci dirà Albertina, no? Diamo una sappia anch'io. Bon, avete preparato qualcosa L'Italia. Siamo lontani. Siamo lontani. Ce n'è in Capicorso, in Ajaccio e non so più in quale paese. La date esatta? La date esatta. Allora, Sentite, Ça non è per te, fare. penso. Quando si può vedere a città di Usole passare città di Usole, Io Cagiurito, rivido, Cagiurito. A Giutta. Città. Mi vorrei città in mare. Quando si può vedere città di Usole passa a mezzo a un capo tavunato. Tabunato. Capo. Capo tavunato. Verso il piano alto in Arestonica. Allora, rispondi tu, aspetta, Boh, allez, sono simpatiche, hanno detto a qualche giorno vicino, Ale, a qualche giorno vicino, ale. 27 no, di giugno. Quando si può vedere a città, Dai, moi j'y arrive pas. dai una risposta lì. Allez, dai ta risposta, mi dici Lì. 26 o 27 di luglio. 26 o 27 di luglio, d'estate dunque, Di luglio, ho detto. Allora, Bravo. e Sofia ha precisato che si passa anche 25 perché? L'anni bisesti. Ecco. Bella risposta, bravi. Ce n'è mondo che sa fa cananta un piano alto, a bere Io 21. un giutta di Usole, da rendo Gabusone. E per ora, qual è che ha 120 punti? 120 punti.
Qual è? Sueli. 120 punti. E beh, 2 squadre, bravi. Volete Chacamara. Ma va, tutto può scambiare. È ora di uscire a capo. Bien simplice, hein. Chapaka plus bien simple. Une énigme, 5 indices. Vous répondez de suite. Au premier indice, 60 points. Puis ensuite, à chaque indice qu'on vous donnera, on enlèvera 10 points et ainsi de suite. Donc, plus on répond tôt, plus tôt on creuse l'écart. Si vous avez une petite idée, n'hésitez pas à la soumettre. Ma per avere un'epoca di indizi a un Cubadrizia per scoprire un uomo che è stato premiato in Bastiglia. Cerchiamo un uomo. Allora, il primo indizio. In un 1981 Renaud parla di me in una di sue canzoni. Se avete un'idea, potete proporre qualcosa? En 81, Renaud parle de lui dans une de ses chansons. Il parle de qui? Ça s'appelle des billets di 60 punti. Sino, un altro indizio. Continuiamo, indizio lui, 2 anni dopo ha fatto gore o sangue in lama e in Pedralba, ma era cinema. Ha fatto gore o sangue in lama e in Pedralba, ma era cinema. Era un film. Le sang coulé à la Maya Pietralba, c'était au cinéma. No, non Manco un'idea. Che è stato primato. No? Bene in onda. Allora, un altro indizio per 40 punti. Sono nato in 1939, ma quando ero zitello, in paese non esistia mica a Viera di Agastagna. Bocugnani. Ascina Martinette. C'è una proposta, se bobuletti. Ça va te piacere. Achille Martinetti. Martinette, oui, je vais faire plaisir. Ma un Michaello. Meglio fai allora. Allez. Allora, continuiamo. Un sogno scemo era di vedere passare centinaia di biciclette a voce di Con Vizzavon. Con Giorgio. Ah, con Giorni. Pierre Congioni. Di risposta buona, Pier Congioni. La mia amica Gabi. Pier Congioni perché l'ha fatto un giro in Francia in Corsica, in 2013. Congioni bugugnanese, Congioni che ha mintato una canzone di Renaud, chi si bodi di noi un film che ne abbiamo parlato dirà Santunigoli, diremo che l'ha girato con Pier Massimi e Robert Renucci. Il lama in Pedralba e poi si bodi di noi che l'ha fatto una bella carriera a televisione, a radio, con la creazione di delle foot, eccetera. È ancora ripiazzato a tappi all'OM, dunque, boh. Allora. Isolani, 120 punti, bravi. Bella partita per Ava, si può sciacamanà. E 150 per i compagni di Viere di Corsica. Avete preso a testa, ma penso che tutto può scambiare, posto che giochiamo a gata cieca. Volete giocare a gata cieca? E mo ascolta qualche dagli di canzoni. Bon, se rispondete bene quando domando il titolo della canzone e il nome dell'artista, bon, pigliate 10 punti. Ma se vi sbagliate, falso titolo o mica un buon cantatore, vi gacciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, ci vuole rispondere assai in furia, se volete, ma ci vuole riflettere appena comincia. E non comincia anche, e attenti, diciamo, quelli che cantano e il titolo della canzone. Ascoltate bene. Allez, Jeannot. Jamiroquai et Jamiroquai. Yeah. Anche. Jamiroquai. Là, c'est bon, il y a toute l'énergie qui est partie, là. On va rechercher les batteries. Oui, tout est fallant nous besoin. Alors. Jamiroquai. Et. Space. oui,
Oui. Non, je vais arrêter vos souffrances. Voilà. C'était pas Jamiroquai, c'était Phoenix. Phoenix. Non davvero, hein. Tout à fait. Elle s'est emballée, elle était persuadée chez nous. Tiens, il se compte. Allez, bim. C'est pas idéalement d'y aller, sinon. Alors, pour les plus jeunes d'entre nous, écoutons. Comment ne pas perdre la tête Alors, agent, milite. C'est C'est mon amant de Saint-Jean. Enfin, ça, je ne vais pas savoir. Mais et Et c'est attends, René Lebas. Pardon? René Lebas. René Lebas. Mugi canta qui, hein, René. Non, c'était Lucienne de Lille. Ah, c'est la même. Et c'était. Eh non, c'est la même. Lucienne de Lille à Paris. C'était la même. Eh, comment? Ça somigliava. Mais c'est bien l'amant de Saint-Jean. Oui, mon amant de Saint-Jean, Abbiamo c'était tutte ça. se voce guitano, dire un stile, hein, se Non, voce- mais elles sont mortes tramento. ecco. Dopo già l'ha conosciuti, eh? Tu l'as capé, hein? T'es Zolischi. Bon, je serai vous maintenant, je me rapprocherai du buzzer. Cioè, non me ne becco le... Non, mais. Ah, no, perché chiusa qui, forse la conoscete, ascoltate. Nicola, manco il tempo di riflettere. Chi mi dite? Ah, aspettate, di Ah, no, conto, ah, no. du megale chi conta qui, mi pare di conto buono corso, mi Canta intesa. corso, di sicuro. E scorsa la dovida. Scorsa Ah, la yeah, scorsa. bravo. Yeah. Ouais. No, mi... Forza la vita, Attention, performance vocale. Chez moi, les points se balancent et les voix battent. Céline Dion. Les points sont violents et les neiges sont... Frédéric. J'irai où tu iras. J'irai où tu iras. Céline Dion, j'irai où tu iras. Andiamo tutti insieme, risposta ona. Alors, pas l'ultimo ridaglio. Je vous préviens, vous allez me donner le titre et l'interprète, Ma... no. et on vous demandera autre chose après. Le titre... Pour compléter, évidemment, hein, pour compléter. Hein. Mais vous aurez pris les 10 points, d'accord? Alors écoutez, trouvez. La lambada. Et c'était deux La gosses. lambada, voilà che cantava. Erano due Et città. Chico et... No, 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 Chico e Roberta. Et Roberta. No, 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 no. Yeah, No, Eh oui. no, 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 no. non erano Ah oui. mica Chico e Roberta. Ah no. Ballavano iniziati. Eh, ma no, no, c'est pas Chico Roberta. Alors, alors, Casso, no. Non. Cassopa là, Chiniso. Calma! I giocarelli ballavano e basta. C'est pas Chico. Alors, Gianni l'ha avant les points, ou juste après les points, si on fera ça, et après les cadeaux. Patrizia da scegli qualche sì. Ah, Ah, di sicuro. ma io non so mica danza avec les stars. Et comment? Di sicuro. So elle qui a ballé con una star. Ah, tiens, mais on va le faire maintenant. Tiens, vous pouvez mettre un peu la lambada et Patrizia va nous montrer avec Frédéric ou avec Nicolas. Allez. Lasciamo continuare a ballare. Noi viviamo un'epoca di regali. Allez. Cu a Fnac Daiaccio i nostri vincitori hanno da Podesta, Santa Musica, fa belli regali e legge. L'altri sanno da Gampa, qui i prodotti industriali di Corsica Gastronomia. Avete capito che abbiamo scambiato l'emissione? Vieni a ballare con Patrizia, tutte le sere, non ti via stella. Allez, avete capito, sti Dopo regali. alle radio con qualche sia della Strasguadra. E ma saluta i nostri E sabientoni di Mica stasera, con 160 punti. Viere di Corsica, bravi!
Ma sapete, non perde qui, E se voi volete bene per giocare con noi, scriveteci sabientoni.tv, andate pure nella nostra pagina di Facebook a ringraziare le due squadre, il pubblico stasera. E Patrizia, ci ritroviamo da qui a poco. A presto. Se Giulia, da qui una stundetta l'informazione non ta via Stella. A presto, ciao!